C'è qualcosa che mi frulla in testa, la stancazza ieri a quella festa, saranno stati più o meno migliaio... A Coppa Scuola hai parlato o no? Scusa un altro, mamma mia panico! Che è successo? Ti sei spaccato? Proprio adesso dovevi rompere! Ti sei spaccato tutto! Ma non ti potevi spaccare tu a posto su! No, non sto parlando con te, porca miseria! Trova una soluzione Cinco! Trovola tu dai! Eh, una soluzione ci sarebbe eh! Bravo! Cosa è? Ci sono centomila euro! Centomila! Quanti? Centomila euro! Ehi! Ehi, hai visto? Rorororocky, rocky, rocky Joe Devi demolirlo, sei tu il campione Devi farmi delle piccole polpette Oh, sapevo che alla fine si andava a mangiare Oh, sto pensando alle polpette Fuori, fuori Signori e signori, buonasera Collegati in diretta con la Masterbox Questa sera sarà un incontro davvero sensazionale Tra Diego Barbati e Boom Boom Vakà, campione dei pesi massimi Benvenuti questa sera direttamente dalla Masterbox L'incontro dell'anno L'incontro che tutti aspettavano Signori, per la categoria pesi massimi Alla mia destra abbiamo lo sfidante Direttamente da Busto City Diego Barbati Signori, attenzione Alla mia sinistra Il campione che arriva dal Nevada E lui, Boom Boom Vakà Il gigante cattivo E ora, accomodatevi, prestate tutta l'attenzione che avete E godetevi lo spettacolo Signori, buona visione Ciao Vedi quelli bassi, mea la luta Tu potresti almeno stirarti con i tuoi pantaloni Almeno lavarli Sapete qual è la differenza tra una lavatrice e un pugile? Eh? E che la lavatrice lava e il pugile stende Comunque adesso è un incontro pulito Ok? Box Eh ragazzi, ultime scommesse Facciamo le ultime scommesse Guardi, vieni un po' qui Io ne piaccio 10.000 su campione Io ne piaccio 10.000 su Barbati Almeno in ogni caso non ci perdiamo un cavolo Stai d'accordo? Sei proprio un peer Pensaci bene, è matematico Ragazzi, voi due Siete proprio parenti, eh? Barbati ha pagato 100! Dai no, se lo puoi vedere, se lo puoi vedere l'incontro Dai, resterai colpito Ma dove ne è portato? C'è che so contro la violenza solo io? Dai, finisci, lo ammazzo, lo accribio! Beh, attenzione, grandissimo incontro incredibile Prova il gancio Cominciano a partire i primi colpi Sensazionale, attenzione, vediamo Eh, quasi al tazeta, incredibile C'è il zionale Siamo aggisantissima Ovviamente botte si danno Ehi, tu, ma come si chiama sto gioco? Uno ten giù in mano, due è più gelato E' giù! Ma è per un gelato, se ne danno così Ma vada via qui, va Intanto è terminato il primo round Diego Barbati ha fatto... Devi finirlo, ora! Mi raccomando le polpette Piccole che poi non le digerisco Madonna mia, c'è la pasta E' pronto a buttare la spugna, c'è la spugna, c'è la spugna E' pronto a buttare la spugna, c'è la spugna Tanto vediamo Diego Barbati Spinito completamente Madonna, è quel povero Cristo Sembra tutte queste macette Gli spezzi la nocce del capocoglio Non si può andare avanti così In effetti, in effetti E' davvero tutto molto bello Le maglie, i colori e la gente Finiscilo! Questo è un G.O. tecnico Non si rialza, niente da Adesso però, lo metto in Persia, eh L'ha già messo al tappeto Sei uno sfigato! Nessuno può chiamarmi sfigato Attenzione, grandissimo Barbati Sembra spinito Ma non lascia! Uno Due Gianni, rialzati! Tre, tre, tre Eh, eh, tre Eh Eh E' muovo 5, 6, 7, 8, 9 SIE! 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 Signorini e signori Buona sera collegati in diretta Televisiva e Radio Forica Quella Master Box per l'interno Ringalorito Oh! Vieni da iniziare Passimi tra Diego Barbati Venga il tuo momento Te lo stai aggiungendo Vai! Vai! SIE! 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 Ma alla fine La morale di questa storia L'avete capito o no? No Se per questo Nemmeno io Madonna tu Carmine Sono tutti capaci di prendere il volo Quel che ci viene incontro Ma la sfida più dura Andarsi a cercare davvero Quel che si vuole Questo non mi appartiene Sparisco da tutto Da questo costume Mi spoglio Convinto di essere nel giusto E alla fine puoi dire Ho un posto nel mondo Siamo tutti capaci di prendere il volo Quel che ci viene incontro Ma la sfida più dura Andarsi a cercare davvero Quel che si vuole Questo non mi appartiene E mi levo Da tutto da questo costume Mi spoglio Convinto di essere nel giusto E alla fine puoi dire Ho fatto quel cazzo che voglio Ho un posto nel giusto Bum, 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 bum